Buonasera, G-Stipster. Ho visto che il video che ho fatto prima era tagliato, quindi lo provo a rifare veloce perché ci tengo particolarmente a fare questo video. Allora, l'idea è quella di creare un database Postgis su un server, in questo caso DigitalOcean, in cloud, quindi su internet, non sul nostro computer, da poter accedere a questo database con QGIS. Vediamo tutta la procedura e spero di metterci una decina di minuti. La prima cosa è andare su DigitalOcean e praticamente abilitare un droplet, creare un droplet da 5 dollari al mese, quello meno costoso di tutti, basato su Ubuntu. Poi andate in fondo qua alla pagina e scrivete, serve un nome, potete lasciare quello che vi crea. Una volta creato, attendiamo praticamente l'email di conferma di questo droplet. Ecco, riceverete un'email di questo tipo dove è stato creato appunto il droplet. Quello che ci interessa adesso è l'indirizzo IP e poi la password di root, perché con questi indirizzi IP andiamo ad utilizzare il software Putty. Andiamo a mettergli un nome, Ubuntu PostGIS. Ci mettiamo due perché uno l'avevo già creato per il tutorial precedente. Andiamo qua a mettergli l'indirizzo IP e per adesso facciamo salva. Una volta creato questo Ubuntu PostGIS lo possiamo lanciare. Qua gli diciamo sì, va bene. E inseriamo root come utente, come ci dice l'email. Poi copiamo la password. Schiacciamo invio. Per incollare la password, adesso io schiaccio il tasto destro, non si vede niente, io ho già schiacciato il tasto destro e si fa invio. La prima cosa che ci chiede, ok, è di rimettere la password, quindi ancora il tasto destro e premete invio. Una nuova password mi ero salvato nel file qua, Ubuntu sudo change password, ci mettiamo questa password. Ok, quindi andiamo qua, incolliamo la password col tasto destro ancora ed è a posto per il momento. Adesso possiamo seguire la procedura. Si fa un sudo update, si lascia eseguire, si installa con questa riga di comando, prima di tutto Postgre e Postgre Contrib. Sempre col tasto destro incolliamo questa stringa, Postgre, diciamo yes di installare questo. Intanto ci prepariamo ad installare questa versione di PostGIS su Postgre 10 e la PostGIS 2.4, che ha trovato informazioni a questo riferimento. Incolliamo, ok, invio, yes, come abbiamo fatto prima, e successivamente dobbiamo entrare nella console di Postgre per eseguire le prime operazioni. Incolliamo sempre col tasto destro questa riga di comando, siamo dentro la console di Postgre. Quindi dentro alla console di Postgre lanciamo questa riga che praticamente crea un database MyGeo e poi ci connettiamo. Ok, siamo connessi al database MyGeo. Creiamo l'estensione PostGIS Public dentro questo database, sempre il tasto destro incolla, l'estensione è stata creata. E andiamo a creare un utente con la password, quindi io vado a creare pgwooker con la password scelta e alla fine do tutti i privilegi di pgwooker a MyGeo, al database MyGeo. Ok, adesso dobbiamo uscire con slash q. Usciamo anche da Putty perché lo dobbiamo riavviare, perché dobbiamo fare una nuova inserire una nuova impostazione, perché andiamo qua in Ubuntu PostGIS, facciamo load, andiamo in SSH tunnel
iniziamo a scrivere che la porta 5436, dobbiamo inventarci una porta, una nostra porta. Di solito non si usa la 5432 perché magari abbiamo il database messo in locale. Io uso la 5436, in questo caso 127.0.0.1, che è localhost, alla porta e direzione la 5432 del database. Torniamo su session, facciamo save e adesso siamo pronti a riaprire il nostro PostGIS, il nostro collegamento a PostGIS con anche il tunnel. La password era questa, incolla. Quindi siamo pronti ad utilizzare ad esempio pgAdmin e per abilitare questo tunnel andiamo qua in pgAdmin 4, aggiungiamo il server, lo chiamiamo Ubuntu-gis, la connessione è localhost, la porta è, abbiamo detto, 5436, l'username è pjhooker e la password è sempre questa e facciamo salva. Qua a sinistra adesso localhost tunnel hostname local, se ci dimentichiamo la L è un problema perché localhost è comunque un nome esatto. Ubuntu GIS, questa qua è la nostra macchina che abbiamo appena creato in MyGeo, e andiamo in schema public. Qua dovremmo avere solo una tabella. Adesso andiamo in QGIS, facciamo più o meno la stessa operazione, facciamo un nuovo database, c'è una nuova connessione Ubuntu PostGIS, e qua dobbiamo definire anche direttamente il database localhost come abbiamo fatto prima, 5436, il database è MyGeo, l'autenticazione non la facciamo per adesso, infatti ci chiede pjhooker, la password è questa e dovremmo vedere che praticamente la connessione è riuscita. Facciamo close, carichiamo delle geometrie che ci carichiamo PG città metropolitane, add, close, questo PG città metropolitana, andiamo col database manager e lo carichiamo nella connessione di Ubuntu PostGIS MyGeo, public, import layer, facciamo update, convert, create index, andiamo a vedere la, diciamo, ok, l'importazione è riuscita e quindi possiamo andare a ritornare, questo lo possiamo buttare, remove layer, andiamo a ricreare la connessione, dobbiamo trovarci qua Ubuntu PostGIS, MPG città metropolitane, aggiungi e abbiamo la nostra tabella archiviata in un database, in un server PostGIS sul cloud. Penso di essere rimasto in questi 10 minuti. Ciao GStipster e ci vediamo al prossimo tutorial. Buona serata.